di nuovo no io me aspetto qua stravigman me aspetto qua perché te ferrò io? oh aspetta finchè non si stoppa qua mostra vicman tanto va voi vogliamo mostra vicman mister puglietta io sono il cattivo seguitemi su instagram sono il cattivo buffo illuminato sono figo sono bello ho due metri di pisello si si ma voglia cagare mia moglie mi stavi f*** guarda ora sui poche davvero? dai gore non si capisce non si capisce no no va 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 mori tragi robic fan guarda ora sui guarda ora sui Oh oh è tratto acqua Entro nell'acqua No Rago ora riprendimi un attimo faccio il tuffo No voglio battagli Dimmi quanti schizzi faccio Merda Quanti ti ho fatto Bordello Dio strabito Mi siamo in fondo Lo faccio cadere Vai Bevo la verra in quantità industriale Mangio maiale Tiro a crepare Che cosa Vaffaculo alla Wackbar Sta diventando un video epico vero? Si Dimmi ora quanti schizzi faccio Anche il belbido nel cazzo Mi sembra un gran regista La balena spiaggiatta Vai Nico Tanti Vai Nico Vai filma me Entra Anche il belbido nel cazzo Non ho spiaggiatto Vai Ma poi Non ho spiaggiatto Mi sembra una salvit Non ho spiaggiatto Non ho spiaggiatto Non ho spiaggiatto Viva Strabico! Viva Strabico! Viva Strabico! Viva Strabicus! Vieni qua fordini! Vieni qua! Vieni birraiolo! Merda raga! Ragazzi non è ancora finito il video ovviamente però è un paio di parti! Fortuna che non ho visto che ho fatto la capella all'indietro! Sono cazzo! Allora questo video sarà diviso in due o barra tre parti! Devo vedere quanto dura la memoria! E questo video se arriva non è ancora finito come vi dico arriva quanti like? 20! 20! Come 20! Come 20! 30 like! 30 like! Iscrivetevi al mio canale! Seguitevi su instagram! Si ma qua non arrivo ma ho solo 42 iscritti! Non arrivo non sono mai arrivato! Minchia non hai più di me! Allora facciamo 15! 15 like! Se arriviamo a 10 like! No! Se arriviamo a 5 like uscirà il prossimo video! Dove andrò andrà! Andrò prima i cazzi abbandonati! No! Alla palude! Alla palude! Ma che è la palude? Super i scivoli là! No! Alla palude! E adesso! Non ascoltate stravi così! Dalla palude! Alla palude! Guardami! Vai! Guardami tutti!